Ciao, sono Marco e nel video di oggi andremo a vedere un'estensione per il tema Divi chiamata Typewriter. Nei video precedenti, che trovi in parte suggeriti qua sopra e gli altri all'interno del mio canale, siamo andati a conoscere appunto uno tra i più popolari temi per WordPress. Stiamo parlando infatti di Divi. Siamo andati sul suo sito per conoscere quelle che sono le sue funzionalità, vedere quanto costa, come ottenere supporto. Abbiamo poi provato live il page builder di Divi per comprendere di fatto come andremo a costruire fisicamente e praticamente le pagine del nostro sito. Poi ci siamo spostati invece su quella che è la vasta libreria di layout messa a disposizione da Divi, dove possiamo importare con pochi semplici clic un layout ed utilizzarlo come template per una o più pagine del nostro sito, oppure addirittura importare un pacchetto di layout e avere quello che può definirsi un sito chiave in mano. Infine ci siamo poi spostati su quello che è il marketplace di Divi, ovvero tutti quegli autori di terze parti, e in questo caso stiamo parlando appunto di aziende o sviluppatori che hanno intrapreso diciamo questa strada di creazione di prodotti, tutti quanti che gravitano intorno al mondo Divi. Nello specifico stiamo appunto parlando di temi child e di estensioni proprio come Typewriter, che andremo a vedere tra poco. Direttamente dalla home page del tema Divi andiamo su quello che è il marketplace, ci spostiamo sulle estensioni e andiamo a vedere quella che è l'estensione che abbiamo scelto per oggi. Non preoccuparti, troverai comunque il link dell'estensione qua sotto in descrizione. Cominciamo subito col dire che questa estensione ha un costo di $15. Come abbiamo già visto per altri per i temi child, così come per altre estensioni di Divi, non abbiamo limiti di licenza di utilizzo, vale a dire che possiamo quindi acquistare questo prodotto ed utilizzarlo su quanti siti noi desideriamo. Inoltre, compreso nell'aggiornamento, nel costo, abbiamo un anno di aggiornamenti e supporto. Questa estensione di fatto ci consente, stiamo parlando di un'estensione un po' più a livello estetico, ci consente di andare a trasformare il nostro tema Divi, o meglio i moduli e i testi, come se fossero digitati appunto con la classica macchina da scrivere. Possiamo vedere subito infatti un esempio qua sotto, possiamo vedere come appunto viene di fatto digitato ogni singola lettera di un testo. Andiamo un po' a vedere che cosa possiamo fare grazie a questo add-on. Possiamo aggiungere testi con diversi stili, come potete vedere abbiamo diversi colori, personalizzare anche quelle che sono le azioni e controllare quello che è il comportamento del testo che andrà a comparire. Possiamo per esempio trasformare anche questa animazione in più righe, come possiamo vedere in questo esempio, quindi andare anche a capo oppure continuare a digitare senza andare a capo. Qui abbiamo altre funzionalità, ne vediamo sempre degli esempi. Possiamo aggiungere del testo statico e utilizzare appunto gli effetti classici. Come potete vedere possiamo anche colorare parte del testo a un modo e l'altra parte del testo a un altro modo ancora, dare dei comportamenti diversi, come possiamo vedere qua, per esempio cambiare soltanto l'ultima parola. Possiamo anche utilizzare, lavorare, diciamo, avere queste animazioni su paragrafi all'interno di heading, all'interno di block quote, e possiamo anche utilizzare questi in bottoni, per esempio in menu e anche nei campi delle form. Lo vedremo poi anche questo dopo. Possiamo lavorare su elementi che sono già esistenti, quindi come vediamo
vediamo qua nell'esempio, possiamo per esempio andare a prendere un testo e andarlo ad animare in questo modo col typewriting, semplicemente indicando quello che è l'id per esempio dell'elemento, quindi per esempio su un bottone, e quindi andando a prendere quello che è l'id del bottone. Possiamo anche scegliere fare appunto comportare queste scritte, quindi per esempio abbiamo anche degli eventi che allo scatenarsi di questi eventi vanno ad animare o meno queste scritte, quindi per esempio come vediamo in questo esempio possiamo anche, quando si arriva in fondo, aggiungere del testo o aggiungere appunto altre tipologie di animazioni. Insomma, possiamo completamente personalizzare questi testi. Possiamo dare un loop per esempio, quindi far girare sempre questa scritta, e semplicemente indicando poi quello che è un tempo, un lasso di tempo entro il quale fare appunto ripartire di fatto il loop in millisecondi. Possiamo anche far comparire quello che è appunto il cursore, e cambiarne anche la possibilità del cursore, quindi non deve essere necessariamente diciamo un pipe, ma potrebbe anche essere appunto essere cambiato con un'icona o con del testo o con un colore. Possiamo scegliere. Possiamo anche dare delle tempistiche a queste animazioni, come possiamo anche vedere qua. Possiamo scegliere quindi quella che è la velocità col quale per esempio fare animare una parte di testo e un'altra velocità con un'altra parte di testo, o anche soltanto tutta particolarmente lenta o tutta particolarmente veloce. Eccolo qua, vediamo come le due stesse parole ci mettono una più tempo e l'altra molto meno tempo. Possiamo anche dare anche delle ulteriori action, quindi possiamo cambiare appunto sempre il comportamento di queste animazioni con delle con delle action dinamiche. Possono possono dipendere appunto da quella che è la velocità, dalla cancellazione, quindi possiamo fare in modo che alcuni caratteri vengano scritti e poi per esempio cancellati, oppure venga cancellata l'intera riga, oppure dare un tempo di pausa per poi ripartire. Per esempio qua vediamo appunto degli esempi come vanno inseriti appunto tra doppia parentesi graffa, e qua possiamo appunto mettere una velocità di scrittura veloce, lenta, o possiamo dare una pausa oppure cancellare, come potete vedere, e continuare. Tutto grazie a questa estensione. Abbiamo anche altre tipologie di action che possiamo dare. Quindi abbiamo la possibilità appunto di spostare il cursore di fatto anche nella parte dove ci sono già delle lettere, e diciamo che ci siamo un po' fatti una vaga idea. Qui abbiamo appunto quelle feature di cui abbiamo parlato, quindi possiamo appunto utilizzare queste animazioni nei paragrafi, negli heading, nei block what. Possiamo includere testi statici prima o dopo di questi contenuti, possiamo interagire con elementi già esistenti, come bottoni, form, campi di form, utilizzando semplicemente gli id. Possiamo scegliere la velocità con cui vengano digitati questi testi. Abbiamo varie tipologie appunto di feature che siamo andati a vedere. Abbiamo degli eventi col quale possiamo andare a modificare il comportamento appunto di queste typing. Direi che la cosa migliore è andare a vedere comunque tutta una demo in atto di quello che succede. Qui vediamo la prima demo, qua abbiamo una completa dimostrazione di quello che può succedere. Qui abbiamo per esempio del semplice testo, qui abbiamo l'esempio con l'heading, qui abbiamo dei paragrafi, qui abbiamo bottoni, anche campi delle form, e vediamo come compare un placeholder di fatto.
all'interno appunto di quella che è una form. Possiamo digitare, appunto dare il comportamento veloce o lento, possiamo dare anche una pausa e poi riprendere, cancellare, riscrivere, possiamo generare appunto un loop come abbiamo già visto prima, o creare altre tipologie, quindi per esempio il blinks, cioè di fatto come se fosse una luce, cambiare, o possiamo anche scrivere dei quote, quindi quelle che sono le citazioni, per esempio tra i doppi apici, come possiamo vedere. Qua abbiamo visto appunto quella che è un'intera appunto diciamo un intero esempio di come in quanti modi e in quante modalità si possono usare questi typewriter. Bene, direi che per questa estensione per oggi è tutto. Quello che ti resta da capire è se questa estensione può fare il caso tuo o di un tuo cliente, e visto anche il prezzo contenuto eventualmente valutarne quindi l'acquisto. Bene, mi auguro che tu abbia trovato utile questo video. Se comunque hai dei dubbi o hai delle domande, lasciamelo scritto qua sotto nei commenti in modo tale che io possa esserti d'aiuto per quanto possibile. Se ancora invece stavi cercando qualche approfondimento relativo al mondo WordPress, WooCommerce, temi, plugin, Divi, Elementor, e spulciando all'interno del mio canale non hai trovato quello che stavi cercando, lasciami anche questo scritto qua sotto, così che magari io possa trovare qualche altro nuovo spunto o qualche altra nuova idea per qualche altro video di informazione, proprio come quello che hai visto adesso. In ogni caso, comunque, se questo video ti è piaciuto, metti mi piace, attiva la campanella qua sotto e seguimi nei prossimi video. Ciao!